La Keychron B6 Pro grigio siderale è una tastiera wireless sottile che combina eleganza e funzionalità avanzate. I tasti impatti offrono una sensazione tattile superiore, un po'. Tre modulazioni inclusi 2.4 GHz e Bluetooth, estremamente versatile e adatta a qualsiasi ambiente. La batteria di lunga durata può raggiungere fino a 1200 ore di uso continuo, riduce la necessità di ricercare quinti. Grazie al software Keychron Launcher è possibile personalizzare completamente la tastiera per migliorare l'efficienza lavorativa. La confezione di utile USB-C, l'utilizzazione in nella Panders le